Mentre il tempo ci deleita inesorabile man mano, è l'usuale avvicendarsi in picchi che scandisce l'esser, una spola verticale che finisce a che senette sa di intesser, che ci dà i travagli necessari ad allenar la mente, come pure i giochi indispensabili a senzare il niente. E scorriamo le schistenze in dei cimenti strumentali al nulla, sol perché temiamo il rovinare dalla culla, e passiamo dai girelli alle sedie rotelle, come l'aquila che, allevata in tralipolli, si ne vuole alcuni in belle. E ci arriviamo pur sentire agio indetta gabbia di coloro, finché empirico ci induce a rifugirne, prescindendo da costoro. Che nessuno in alcun forma può donarci più di quanto noi medesmi, sicché l'altri possono compendiarci sol di tre secondi in spasme. Poiché nulla, e alcun di più, e nicessor dunque, che impervente, resta sol per si travolgere dalle cose che ci intengono nel niente. E li stesse vanno trattate con distacco enorme ed eventuale, a che s'avvenga, sine che equilibrio instabile perciò si svenga. Se guidiamo d'ergo, infaccendarci a sei rilassi impagliativi, e t'ascendiamo, mentre il tempo ci deleta, inesorabile, man mano.